C'è un aumento della pressione fiscale per i cittadini veneziani, ma soprattutto questo aggravio fiscale è relativo ai ceti più bassi, cioè aumenta la forbice tra i redditi più bassi e i redditi più alti, che hanno un incremento di reddito i redditi più alti. Invece abbiamo un rallentamento nei livelli più bassi retributivi. Dati del Dipartimento Finanza del Ministero alla mano, risulta che anche nel veneziano aumentano le disuguaglianze sociali, come segnalano dallo SPCGL. Crescono i redditi di autonomi e imprenditori, calano quelli di lavoratori dipendenti e pensionati. Il reddito medio è di 20.360 euro lordi annui. 2 contribuenti su 5 dunque dichiarano meno di 1.000 euro netti al mese. Diciamo che i ceti medi vengono schiacciati tra chi ha più reddito, aumenta la forbice, il divario tra chi ha più reddito e chi ne ha meno, quindi il livello intermedio viene fortemente penalizzato. Tenendo conto che i mancati trasferimenti dello Stato verso gli enti locali ha spinto gli enti locali ad aumentare la tassazione. E dove l'aumenta questa tassazione? Soprattutto su chi paga tutte le tasse, che inevitabilmente sono pensionati e lavoratori dipendenti. Ricordiamoci che in base ai nostri dati un lavoratore dipendente oggi prende meno di quello che prendeva l'anno scorso e l'altro anno. Le diseguaglianze sociali possono essere riassunte anche da un altro dato. Nel veneziano il 13% della ricchezza prodotta è distribuita fra il 39% dei contribuenti, mentre un altro 13% suddiviso fra un 2% di popolazione, quella che denuncia redditi superiori ai 75.000 euro. Bisogna prevedere innanzitutto, tener conto che questi soggetti sono quelli che vanno maggiormente tutelati se vogliamo garantire un certo livello di reddito. Bisogna prevedere, soprattutto per le pensioni, quelle pensioni da contributi, prevedere degli incrementi che, come sapete, sono bloccati da diversi anni. Cioè le pensioni non vengono da più di 11 anni, le pensioni da lavoro dipendente superiori a 3 volte il minimo non vengono aumentate da circa 11 anni.